Ciao a tutti, benvenuti a Il Cuore d'Italia. Oggi vi racconterò come un dolce freddo, nato tra neve e fantasia, è diventato un simbolo dell'ingegno italiano. Il gelato non è solo gusto, è creatività, lavoro paziente, arte di mescolare latte, frutta e zucchero. Nasce in cucine silenziose, viaggia tra corti e città e arriva fino alle nostre passeggiate d'estate. Ma chi ha dato al freddo una forma dolce? E quando il gelato ha iniziato a parlare la lingua dell'Italia? È una storia lunga e sorprendente, che profuma di zucchero e freschezza. Una storia che oggi iniziamo a scoprire insieme. Molto prima delle gelaterie e delle vetrine colorate che conosciamo oggi, l'uomo cercava già il gusto del freddo. Già nell'antica Roma, durante i banchetti, si offrivano coppe di neve mescolata con miele, mosto d'uva o spezie. Non era soltanto un ristoro, ma un segno di prestigio. Servire il freddo in estate significava dominare la natura, portare in tavola qualcosa di raro e sorprendente. Nei giardini delle ville patrizie, tra statue di marmo e giochi d'acqua, la neve diventava lusso e spettacolo, un gesto che univa ricchezza, potere e meraviglia. Per conservare quel tesoro, i romani utilizzavano strutture particolari, le neviere. Erano grandi fosse scavate nella terra o costruite in pietra, ricoperte di paglia e protette da spessi muri. Lì la neve raccolta in inverno poteva resistere per mesi, trasformandosi in una riserva preziosa per l'estate. Era un lavoro faticoso e collettivo, che coinvolgeva interi villaggi, contadini, servi, bambini che portavano ceste colme di ghiaccio dalle montagne fino a quelle cavità ombrose. Un impegno che assicurava la possibilità di stupire gli ospiti nei mesi più caldi. Molti secoli più tardi, la Sicilia divenne la nuova culla del freddo. Con l'arrivo degli arabi, tra il IX e l'XI secolo, l'isola si arricchì di nuove conoscenze e ingredienti. Portarono lo zucchero di canna, l'arte di profumare i dolci con agrumi, acqua di rose e mandorle. Così, dalle nevi dell'Etna e dei Nebrodi, nacque lo sharbat, parola araba che significa bevanda fresca e dolce. Era l'antenato del nostro sorbetto, semplice ma raffinato, servito nelle feste religiose e nei matrimoni come simbolo di gioia e prosperità. Le cronache raccontano che le strade di Palermo, nelle giornate di festa, si riempivano di colori e profumi. La neve bianca, raccolta in inverno, veniva mescolata con sciroppi rossi di melograno, verdi di menta, dorati di miele. Piccoli bicchieri brillavano tra le mani della gente comune, che assaggiava quel miracolo di freschezza con meraviglia. Non era più un lusso riservato solo ai nobili, ma un piacere che univa ricchi e poveri nello stesso stupore. Con il tempo, quest'arte del freddo cominciò a viaggiare. Dai conventi, dove i monaci perfezionavano ricette segrete, fino alle corti dei principi, ogni luogo ne custodiva una variante. In Sicilia il limone restava protagonista, con il suo gusto intenso e limpido. In Calabria la liquirizia offriva un sapore forte e quasi misterioso. In Toscana i vini dolci trasformavano il ghiaccio in un nettare elegante. Ogni cucchiaio raccontava un territorio, la sua natura e le sue tradizioni. Non era ancora il gelato che conosciamo oggi, cremoso e morbido, ma il seme era stato piantato. Dalla neve, dallo zucchero e dall'ingegno dell'uomo
stava nascendo un'arte nuova, destinata a crescere e a viaggiare di corte in corte, di città in città. E proprio in Italia, nei secoli successivi, avrebbe trovato la sua patria e il suo linguaggio più autentico. A Firenze, tra le vie eleganti e i palazzi signorili, la famiglia dei Medici, una dinastia di banchieri e mecenati che governava la città, amava circondarsi di artisti e inventori. Era l'epoca di Michelangelo e Leonardo, di architetti e scultori che cambiavano il volto delle città. Ma accanto a queste arti maggiori, anche la cucina stava diventando un teatro di meraviglie, dove il cibo stesso era spettacolo. In questo scenario nacque Bernardo Buontalenti. Figlio di una famiglia modesta, mostrò fin da giovane un talento precoce per il disegno e la costruzione. Studiò presso le botteghe fiorentine, dove imparò l'arte dell'architettura, della pittura e della scenografia. La sua mente curiosa non conosceva confini, progettava fortificazioni, disegnava giardini, inventava macchine per il teatro. Era un uomo rinascimentale nel senso più pieno, capace di unire tecnica, fantasia e ingegno in ogni campo. I medici lo notarono presto e lo vollero al loro servizio. Così Buontalenti entrò a corte, diventando non solo architetto e scenografo, ma anche maestro di meraviglie culinarie. In realtà aveva una conoscenza particolare, quella del ghiaccio. Aveva studiato metodi per conservarlo nelle neviere e per raffreddare le bevande e sapeva come trasformare quella risorsa preziosa in spettacolo. Era la seconda metà del Cinquecento. Nei saloni di Palazzo Pitti, illuminati da centinaia di candele, gli ambasciatori stranieri venivano accolti da feste grandiose, musica, danze, fuochi d'artificio. A tavola, piatti ricchi di spezie e di colori raccontavano la potenza e la cultura dei Medici. Fu in una di queste occasioni, organizzata per stupire gli ospiti spagnoli, che Buontalenti decise di presentare la sua creazione più sorprendente. Preparò una crema fredda usando latte, panna, uova, miele, zucchero e aromi di agrumi. Per raffreddarla, sfruttò il ghiaccio mescolato al sale, una tecnica che permetteva di abbassare la temperatura e di ottenere una consistenza cremosa e uniforme. Non era più neve dolcificata, ma un dolce raffinato, morbido e vellutato, che si scioglieva in bocca, lasciando un gusto fresco e profumato. Fu in quel periodo che a Firenze cominciò a diffondersi anche la parola gelato, per distinguere questa nuova crema fredda dai più semplici sorbetti. Gli ospiti rimasero incantati. In piena estate, assaporare quella dolcezza ghiacciata sembrava un incantesimo. La voce della sua invenzione si diffuse rapidamente. Firenze aveva dato i natali al gelato, un piacere capace di unire scienza e arte, natura e fantasia. La ricetta di Buontalenti non rimase chiusa nelle cucine di corte. Cuochi e pasticceri iniziarono a riprodurla, aggiungendo spezie, frutta e profumi locali. Ogni variazione era un omaggio a quell'idea originale, che presto si diffuse in tutta Italia e oltre. Da quel momento il gelato aveva trovato il suo primo vero linguaggio. Non era più soltanto un gioco di neve e zucchero, ma una creazione gastronomica, frutto dell'ingegno italiano. E come molte meraviglie del Rinascimento, da Firenze il suo nome cominciò a viaggiare verso nuove città,
pronto a incontrare un altro protagonista della sua storia. Un secolo più tardi, al centro di questa storia del freddo, troviamo un uomo venuto dal sud, Francesco Procopio dei Coltelli. Nato a Palermo, capitale della Sicilia, in una famiglia umile, aveva ereditato dal nonno un oggetto speciale, una macchina rudimentale capace di mescolare neve e frutta. Non era perfetta, ma in quelle pale di metallo che giravano lentamente si nascondeva una promessa. Francesco era un giovane curioso e ambizioso. Cresciuto tra i profumi di agrumi e il blu del mare siciliano, osservava con attenzione il lavoro degli artigiani che raccoglievano la neve dalle montagne per trasformarla in dolci freschi. Per anni studiò e migliorò la macchina del nonno, rafforzò le pale, perfezionò il meccanismo di rotazione, aggiunse contenitori che mantenevano più a lungo il freddo. Non voleva limitarsi a servire sorbetti. Desiderava dare al mondo un prodotto nuovo, capace di sorprendere e conquistare. Il sogno lo spinse a partire. Lasciò la Sicilia e viaggiò fino in Francia, dove la curiosità per le novità culinarie era enorme. Era il 1686 quando a Parigi aprì un locale che sarebbe diventato leggendario, il Café Procop. All'inizio era una bottega modesta, con pochi tavoli e qualche lampada a olio, ma dietro il bancone c'era la sua grande invenzione. Procopio serviva le sue acque gelate, preparazioni di zucchero, frutta e neve, lavorate con la macchina che aveva perfezionato. Il successo fu immediato. La capitale francese, animata da carrozze eleganti, mercati affollati e dame con abiti di seta, accolse con entusiasmo quella freschezza venuta dal Mediterraneo. In breve, il Café Procop divenne un punto di incontro unico. Nobili e borghesi, artisti e intellettuali si davano appuntamento per gustare quelle coppe ghiacciate che sembravano racchiudere il sole della Sicilia. Si racconta che Voltaire, Rousseau e persino Diderot amassero discutere di filosofia e politica proprio lì, accompagnando le parole con un cucchiaio di dolce freddo. Non era solo un locale, era un laboratorio di idee. Le sedie di legno consumate dal tempo e le pareti ornate di specchi riflettevano non solo i clienti, ma anche lo spirito di un'epoca. Il gelato diventava un simbolo di modernità, un piacere democratico che univa persone diverse attorno a un tavolo. Grazie a Procopio, il freddo smise di essere un lusso raro e divenne una moda accessibile, capace di attraversare le classi sociali. In poco tempo, le sue preparazioni conquistarono tutta Parigi. Le dame eleganti lo consideravano un segno di raffinatezza. I giovani lo vedevano come una novità irresistibile. I viaggiatori lo portavano nei loro racconti come una meraviglia italiana. Il gelato, che a Firenze aveva trovato il suo nome e la sua identità, con Procopio conobbe la sua consacrazione europea. Non più confinato alle cucine dei palazzi, ma presente nei caffè e nelle piazze, diventava parte della vita quotidiana. Da quel momento la strada era segnata. Il successo del Café Procop aprì le porte a un futuro in cui il gelato avrebbe continuato a viaggiare. Non più un segreto custodito in Sicilia o a Firenze, ma un dono che l'Italia offriva al mondo. Era iniziata la sua vera vita sociale. Un dolce capace di unire culture, attraversare confini e trasformare un semplice cucchiaio
in un sorriso che non conosceva lingue né barriere. Dopo aver conquistato Parigi e i salotti dell'Europa, il gelato iniziò un nuovo capitolo della sua storia. Dal Settecento in avanti non fu più soltanto un privilegio delle corti e dei nobili, ma cominciò lentamente a scendere nelle piazze, nelle fiere e nelle strade. Le macchine perfezionate da artigiani e inventori rendevano più semplice la preparazione e i sorbetti si diffusero nei chioschi e nelle botteghe cittadine. Le feste popolari divennero occasioni ideali per gustare questa meraviglia. Piccoli carretti, spinti da gelatai ambulanti, portavano nelle vie miscele ghiacciate ai gusti di limone, fragola o cioccolato. Bastava una moneta per regalarsi un momento di freschezza. Il gelato, fino ad allora segno di lusso e raffinatezza, diventava finalmente un piacere accessibile, capace di rallegrare bambini e adulti nelle giornate d'estate. Nell'Ottocento, con l'avanzare della rivoluzione industriale, anche l'arte del gelato fece un salto decisivo. I primi macchinari moderni per mantecare e conservare il freddo cambiarono le tecniche di produzione. Le ricette si arricchirono di nuovi ingredienti. Il ghiaccio artificiale sostituì progressivamente quello raccolto nelle montagne e i gusti divennero sempre più vari. Fu proprio in quegli anni che dall'incontro tra cialde croccanti e creme ghiacciate nacque il cono, destinato a diventare un simbolo universale e intramontabile. Ma non fu solo l'Italia a godere di questa trasformazione. Molti emigranti italiani, partiti in cerca di fortuna in Germania, in Argentina o negli Stati Uniti, portarono con sé le ricette e il sapere appreso nelle botteghe del loro paese. Così, tra Ottocento e Novecento, il gelato si trasformò in un compagno della vita quotidiana, non più soltanto spettacolo di corte, ma un piacere popolare, pronto ad accompagnare le passeggiate domenicali, le feste di paese e i sogni degli emigranti lontani da casa. Con il Novecento alle spalle, il gelato entrò definitivamente nel cuore della modernità. Alle botteghe artigianali si affiancarono laboratori sempre più attrezzati, capaci di produrre quantità maggiori senza rinunciare alla qualità. Nacquero le grandi aziende che resero il gelato un prodotto accessibile ovunque, nei bar, nei cinema, nei parchi e con l'arrivo dei frigoriferi domestici persino nelle case. Ma accanto all'industria, le gelaterie artigianali non persero il loro valore. In ogni città italiana continuarono a custodire segreti di famiglia e ricette tramandate di generazione in generazione. Il gelato artigianale rimase un rito, un momento speciale capace di legare insieme stagioni, quartieri e ricordi d'infanzia. Passeggiando per le strade di Torino, Roma o Palermo, il gelato divenne parte del paesaggio urbano. Vetrine luminose mostravano gusti dai colori vivaci, dal pistacchio di Bronte al cioccolato fondente, dalla fragola fresca al limone di Sicilia. Bastava un cono per sentirsi parte di una tradizione condivisa, fatta di semplicità e meraviglia. Nel frattempo, l'Italia consolidò il suo ruolo di ambasciatrice del gelato nel mondo. Se nel passato erano stati gli emigranti a portarne le prime forme oltre confine, oggi le scuole di gelateria e i maestri italiani diffondono ovunque un sapere riconosciuto come eccellenza. Nei festival gastronomici, nelle guide internazionali
e persino nei musei della progettazione, il gelato artigianale è celebrato come patrimonio culturale, al pari di altre grandi tradizioni italiane. Il gelato, nato dalla neve delle montagne e dalle invenzioni di uomini visionari, è diventato così un simbolo globale, non solo un piacere estivo, ma un emblema che racconta l'ingegno, la fantasia e il cuore dell'Italia. E tu? Hai mai pensato che un piccolo gesto quotidiano possa custodire secoli di memoria? Ti sei mai chiesto perché a volte basta un attimo dolce per rendere la vita più leggera? Così finisce la nostra storia di oggi. Ogni volta che gustiamo un gelato, non stiamo solo assaporando un dolce. Stiamo rivivendo secoli di neve raccolta, di mani che hanno sperimentato, di ingegno capace di trasformare ingredienti semplici in meraviglia. È la memoria delle corti rinascimentali, delle strade animate di Palermo, dei caffè parigini, dei carretti nelle piazze, perché anche un cucchiaio di freschezza può raccontare la storia di un popolo e ricordarci che le tradizioni più belle sanno ancora parlare al presente. Se anche tu vuoi continuare questo viaggio tra storie, tradizioni e sogni che hanno fatto grande l'Italia, resta con noi. Ogni settimana un nuovo frammento ti aspetta, qui su Il Cuore d'Italia.